Il comune di Vignolo Che fatica I pesci del fiume non furono affatto contenti e iniziò una lunga guerra tra i pesci e i contadini Vinsero i pesci e si mangiarono tutti i vignolini Ma dai! Grazie all'acqua dei canali a Vignolo iniziarono a crescere piante, alberi da frutta, verdure e moltissimi fiori Era un posto bellissimo Arrivarono tantissimi uccelli, colpi, caprioli, ricci e tantissime creature minuscole, quasi invisibili Che vivevano tra gli intrighi delle radici e nelle corte cirugose degli alberi Nelle calde serie d'estate si organizzavano meravigliose feste danzanti Un bel giorno altri uomini molto gentili decisero di costruire un lunapack per tutti gli animali Erano mulini che sfruttavano la forza dell'acqua per far girare le macine Ma gli scoiattolini però c'erano, vero? Sì, questo è vero Costruisci e costruisci, Vignolo divenne la più grande città della provincia D'Europa Del mondo Adesso basta, smettila di inventarti tutto Non l'ho inventato io, me l'ha detto il coccodrillo che vive nel canale Non ci credo Guarda, sei coraggio Ho paura Guarda, sei coraggio Guarda, sei coraggio